Qui abbiamo il clan Adriano Celentano e tutte le sue canzoni del clan lotto numero 15 dischi in vinile chi gli interessa fate la vostra offerta ce ne sono di quelli messi male di quelli messi meglio sono più da collezione comunque adesso li vedete Adriano Celentano Nando De Luca brutta Gino Santercole come triste la notte chi non lavora non fa l'amore Claudia Mori sabato triste Adriano Celentano stai lontana da me questo me la ricordo pregherò questa me la ricordo grazie prego scusi Adriano Celentano chi non lavora non fa l'amore l'uomo nasce nudo pei prinscoline insianciusol wel maesae canzone Adriano Celentano soli questa me la ricordo stringimi a te Adriano Celentano e Claudio Amori che cosa ti farei un artista un po' no bellissima only you è una bella collezione di dischi 45 giri in vinile di Adriano Celentano l'artigiano Deus manifesto e people ecco chi gli interessa questa piccola collezione di dischi 45 giri in vinile di Adriano Celentano e il clan è il lotto numero 15 fate la vostra offerta se vi interessa grazie